Lasciami in pace! Ho solo detto che dovevamo mollare l'escursione Non intendevo che dovevamo mollarci noi Non vuoi che la nostra relazione è migliore? La nostra relazione va bene Cos'è stato? Sono campane Shmigadun È una piccola città E siamo tutti amici Deve essere una cosa che fanno per i turisti Ehi, come va? Bene, tu, Pete! Ora possiamo andarcene? Di già! Cosa? È come se non potessimo andarcene Come se fosse una magia Siamo finiti in un vero musical Ti prego, Dio, no! Tutti quanti! Ha detto che dobbiamo restare qui Finché non troviamo il vero amore Tu pensi che questo sia vero amore? Ma poi che significa? Chissà cosa è vero amore per Shmigadun Chi di voi, signore, vuole attraversare il ponte con me? Puoi provare a farlo con qualcun'altra? Quina gente! Formate davvero una bella coppia Lei è affascinante Al confronto io sono un disastro a piedi scarzi Andiamo a cercarti delle scarze Questa gioia in cuore potrà bagliare Per non sbagliare Porta il parasole di sonore Siamo bloccati qui per sempre Si arrende così Siamo svegli Siamo riusciti a uscire da Ikea Usciremo anche da qui Signore, posso avere una risata? S-C-H-M-I-G-A-P-O-O-N-E Shmigadun Siamo in un musical Non viene ucciso nessuno nei musical A parte Oklahoma E Carousel E South Pacific Oh, certo West Side Story Praticamente tutti i musical S-C-H-M-I-G-A-P-O-N-E